La lirica provenzale è la prima poesia d'Occidente in lingua volgare. Essa rappresenta cioè la più antica produzione poetica in una lingua letteraria che ha come base essenziale il volgare, non il latino. Perché è fondamentale conoscerla? Perché essa ha svolto un ruolo determinante nell'affermazione in Italia della produzione poetica in lingua volgare, dai poeti siciliani a Dante. La lirica provenzale nasce e si diffonde in Provenza, una zona della Francia meridionale in cui si era affermato l'uso della lingua doc, o occitano, un'antica lingua volgare che, come altre, partecipa allo sviluppo delle prime forme delle letterature nazionali. Diversamente da quanto sarebbe poi accaduto in Italia, la fioritura linguistica e letteraria in Francia è favorita da un forte sviluppo economico. Gli autori della lirica provenzale sono i trovatori, poeti legati alle corti, il cui nome deriva dal verbo trobar, che significa inventare, comporre. Le liriche sono sempre accompagnate dalla musica e dagli stessi autori nelle corti. I trovatori provenzali sono di varia estrazione sociale, signori feudali, cavalieri, borghesi o giullari legati alle corti di Provenza ed Aquitania, fedeli al modello dell'amore cortese. I trovatori compongono liriche amorose con cui intendono esaltare la donna, che spesso è la signora feudale o la moglie del principe. Il pubblico che assiste alle performance dei trovatori è rappresentato dalle dame e dai nobili, dall'aristocrazia feudale delle corti del sud della Francia, ma anche del nord Italia, dove già prima del XIII secolo si registra la diffusione di tale produzione poetica grazie ai trovatori itineranti. Costoro erano poeti girovaghi che trovavano accoglienza e ospitalità nelle corti dove esercitavano la loro professione di artisti per un certo periodo di tempo.